Cara! Treino com me? Sì! Proszę z kalendarnie.
เร็วChirurgian. Always. Allora, guardo. A scuola con la febbre a 17. A filha ma non l'avevano liberato di magari uno poco tempo. Gatto me l'ha fatto tutto. E a 24 ne ha fatto 24,90. Io davo. Però 90 euro.
Sto andando a prendere l'acqua. Давай, деточки. Devi andare dritta.
Delle zone abitative secondo me dovrebbero fare al centro, così che il full da 200 anni. No, non aveva capito. Ah, c'è il soffione. Io devo fatto isolato di dopo. Quindi posso di
Scotch.
C'era tipo un periodo che era una settimana di fila, avevamo eravamo arrivati vicini da noi, e andavano tipo breve, avevo una e quindi mi è venuto
Gracias, te lo hago.